Per la promozione ti comprerò una bella croma. Me ne batto di caccio. A me vedi a Simca Gialla, a vacca panre l'olio e a no me custe guai. Ma fai a rame, coppina che no teatro. Ma fai a un, che c'o tosto che spende i dinei d'uccellere, o se fajeia o bisagno avanti a Andrei. Poi tutta seme, o se missa chucà. Damele a missa e tenea basta, che mi impasta a punta. Ma nonno, o le c'o xipigaggio che s'empegnò a dentea e anche o catetere. E o o mangi su lumenestra, e o piche co conta gus. Sono un stufo del VPP Palanque. Si. E per gli oggi degli altri. E a lui, cosa ti gai in tuba linda e fa? Me levo da mezzo. O le han detto, o l'ha feto, o l'ha bregoo, ma sempre da solo. Salvo gli ogelli. O quede mossa! O sombidu vale. Dove? Insima a un monte. O che ha detto, si può pulcevera fino a Ceranesi e poi insieme a un monte Figuegna. Al posto da mossa. O l'ha trovato il prebo giù. Ma come è tanto crescita? A su poste, già stemme e pattughe. O che li, ti ne pigi anche. E stai attento che al principe, si è da brutta gente. mi sono sognato che faceva l'autostop e dì che mi promesso una croma mi ha detto che ti è venuto un paio di braga mi sono fatto in assenza Bellino, che vuoi due senso, non è assente che non ha abbastanza di due sentenze o le hanno detto, o l'ha fatto, o l'ha bregato poi tutt'assemmo, o se mi sa ciucca cosa vuoi dire questa ene? non mi rompa o Bellino e la lua ti te scordò, na M, na R e na B è quasi l'ua che ha finito a rompì, mio Bellino devo dar incenso a stasventù de merda di merda Grazie per la visione!